Mesdames, Messieurs, bonsoir. Alors on le croyait mort, mais non, il bouge encore. Le premier générique de la première édition au Corsicaser. Nous sommes des gens infréquentables. Ma abbiamo fatto qualcosa di vero. Ça y est, nous y sommes. Buonasera a tutti, ringraziabili di essere con noi per questo teatro. Buonasera, Jean André. Buonasera a beremo insieme il programma di emissione. E stasera parleremo di musica e di canto corso con il gruppo Vagevento che fa 30 anni, girano a Corsicasana da poi un mese. Volteremo nella storia di questo gruppo che si è imposto come un puntello di un canto corso, una sessantina di canzoni, 4 album e tanti tube che fermano in mente. Ne parleremo con 2 membri del gruppo. A chinesimo di un canto corso e di uso rinnovo, 50 anni dopo il riacquisto, ci interesseremo all'offerta musicale nuova in Corsica, assai gruppi, ma ci sarà o no un pubblico. Ne parleremo con Marc-Andrea Castellani, musicante e specialista di un canto corso. Allora, accogliamo i nostri 2 primi invitati, Federico Poggi, fondatore del gruppo Vagevento, e Lionel Giacomini, che ha raggiunto il gruppo in 2 mesi. Ci saluto a voi, ringraziabile secondo noi, siamo felici assai di avervi in plateau. Allora, girate per 30 anni, come si passa per voi? Allora, prima di tutto saluto a voi, saluto a tutti. Abbiamo deciso di fare una volta nella scena dopo 2 anni di pianto, di riposo appena, dopo 10 anni di scene e di dischi, e tanto abbiamo deciso di fare un giro di una poche di serate, fare un giro di esale principali di Corsica per festeggiare questo avvenimento. 30 anni me li fate manca appena. Siamo francati. Di come a principio? Un gruppo. Un gruppo, Un gruppo, come al principio no, perché tutti i membri sono mica gli stessi, e poi il gruppo è mutato, si è arricchito di musicanti nuovi, di cantatori nuovi, di una maniera di pensare la creazione che è appena nuova di noi, anche se l'è impastata di corsitudine e di avvenimenti di sadere qui, ma no, come al principio non si può mica, c'è un'evoluzione del gruppo non da 30 anni. Il senso io stesso. Il senso, spirito, cerchiamo che lo fosse lo stesso. E l'energia? C'è sempre? Sì, appena di meno. C'è la Juventus da retro, Lionello è tra i 2 età, c'è Gianfilippo, c'è Domenico Casalonga, che sono da retro con una bella energia, e poi ci siamo di noi. Et il y a le même dress code pour tout le monde. On s'était pas consulté, mais... On s'est pas consulté, mais voilà, on est bien inspiré. Noi parliamo di Scott parce No, que j'arrive pas à tout. porter le rose comme ça. J'ai tenté un truc. 2 anni fa Omo aveva appena bevuto di avere a Vine il gruppo Vagevento, questo anniversario bene confermarsi dei sempre presenti per un pezzo. Per un pezzo non si sa, ma in tutti i casi proviamo a arrivare a canzoni nuove, e dunque proveremo a essere nella scena qualche anno di più. E perché abbiamo passato parecchi anni a girare stadine, c'è stato un momento che c'era su bisogno di rifiatare, e poi ci ha fatto il proposto che buttiamo dopo 2 anni con una tesa e senza mettere nessun affisso, esatto esempio, faceva questa piccola mancanza ha portato assai di noi. Allora, nella struttura diremo di un concerto buttato in tutti gli album di Vagevento e con canzoni nuove di noi. Tutti gli album ce n'è che 5, non sono mica come l'hanno fatto cantare Plugoso o tant'altri che ne facevano Per avevamo ce n'è che 5. un all'anno, per avevamo. Se non ne facciamo uno ogni 6 anni ci saremmo forse per i 90 anni un gruppo per il 10° disco, ma 5 dischi, quello con il Giappone per ora l'abbiamo lasciato da canto, sono 4 dischi di creazione, ripiamo un concerto è pensato di modo cronologico, con strati di ogni disco, e fra mesi a qui, canzoni nuove, per mostrare che il gruppo è sempre in onda di creazione, non è mica solo a guardare in diretto. Allora, ma parla di Vagevento, di nostro gruppo, di un nostro sguardo di un mese. Allora, Jean-André, lavori appena, parla di Vagevento. E 30 anni fa, il 95, e un'eranco a nascere, per conto mio, una squadra di giovani Corsica che cantava, che suonava, si ritrovava per ad ogni oggi in un tempo che noi chiameremo riacquisto e in una gita che noi chiameremo
Aiacciu. Qua là, a se piega gusti, i classici di Aganzona Gorso non erano tanto quando a deramo e scrivo a tela, Aiacci non era piuttosto in brama di sta assente alla Budeuse o all'Ajaxienne, ma au son di chitarre, in centro Gida, l'offerta era piuttosto quella di Ganti, di Nadal e Lugiani o di Dumegale, e nel suo vilo gusti, che sa squadra i giovani si lampo, uso nome vu quello di prima canzone di uso 7, una canzone di Diamadialesi, Boge evento. Dopo un bello stadio con Nadal e Lugiani Barrettiani, cominciate a migliorare i vostri oggi, i vostri strumenti, ma non, e soprattutto le vostre creazioni. E quando è sortito il vostro primo dischetto nel 2005, a Gorsi Gasana scoprirà parecchi titoli, fra i quali una storia e una melodia che 20 anni dopo continuano a rappresentare un classico di Aganzona Gorsa. Angiula, angiula mea, a ruina mi portasti, tu giorno due andasti. In Ligiò e ne francasti l'uburto. Dopo che altri progetti aspetteranno il gruppo Boge evento, cambiato al Giappone ne abbiamo parlato prima, è una collaborazione fatta con Mieko Miyazaki, e alla stessa annata, nel 2010-2011, sorte il secondo dischetto di un gruppo di colori e di sogni, in due quindi noi riesce i classici Ciso, un fiore sogniere da spera a spasso e poi di noi. Sculpido amore, o borsiga mea uentu asa, il lancio sereno via donna dura, sento a santa chiama di la libertà, rinvivisce l'arma da doaria pura. Si due primi dischetti quasi riesce a fare con un terzo escerà appena dopo, sino al 2016, e sorte dunque ci sarà sempre un canto, un messaggio verso lampado a Bobolo Gorso, qua a Buledio, un titolo adobrato in un cinema isolano per il film Les Exilés, sa canzone a manco bisogno di presentare, che è quella di Roberto Ioagevento, che è più intesa nanta e piattaforme di streaming. O generale, o patria disfatta d'un'ave, a forzellarne un indegno vuole, con ponte nuova di un tagliere uso from misera, o generale un dole, un spirale. Tutto questo dunque per finisce per ora con un altro dischetto uscito questo 4 anni fa, a un ritmo di esperienze e dunque un anniversario, quello di 30 anni, andiamo a parlare. 30 anni fa aspettava di un successo così maggiore? Manca a pensarla, noi ciò che noi vogliamo era di dare il piacere insieme di cantare canzoni di gruppi che ci piacevano, eravamo sei a squadra di l'epoca e giravamo, ci facevamo due soli che eravamo giovani, che non spendiamo subito dopo a serata di canto che sortivamo spesso, e poi abbiamo il piacere veramente di cantare i classici e di farli conoscere noi, perché la gente ce lo mandavano e compravano i dischi, dunque abbiamo un piccolo potere economico per la Corsica e il mondo di all'epoca. A parte di che momento vi siete detto a oggi lampiamo di modo serio in radio? Al principio o appena No, cantavamo la maggior parte del gruppo, eravamo 5 era un gruppo ufficiale, giravamo mezzo mondo di noi a st'epoca, e a capo di 5-6 anni avevamo una buona canzone. 2001 è stata quella in Massude per un detto, e tanto ci siamo detti che abbiamo un giorno un disco, e a capo di 10 anni quasi ci siamo detti piantiamo l'animazione, cerchiamo un'andatura più mica professionale ma più seria, con le creazioni, volendo portare una pietra a strada culturale, ma senza pretensione nessuna, e il primo disco è piaciuto assai e ha lampato una strada più seria e più sicura. E l'andatura professionale non ce ne mai pensato? È stato a un momento dato un soggetto che non ha avuto, per un detto Antonio Geronimi, e lui ci pensava, era intermittente dello spettacolo, ma in un gruppo noi ci conveniva avere un lavoro accanto e mantenere questa strada più di passione che di professione. Dice, radio non vogliamo mica entrare in qualcosa che fosse una gustretta, se volete, e tanto non l'abbiamo mai pigliata questa strada qui, ma ci sono state discussioni assai in questa andatura qui. Voi, il genere Giacomini, non eravate mica in del gruppo a principio, ma
Ma contavo con Elio un'animazione. Sì, l'animazione lo chiamavamo spesso, era un pre-casting. Il pre-casting. Chi era l'epoca il suo sguardo nel suo gruppo al principio? Al principio io partecipavo a un altro gruppo che era Giramondo e non pensavo mica a suita forse Voce Vento che era nella strada e non pensavo manco che si poteva entrare in un gruppo a un momento dato. Ma eseguitate comunque? Sicuro. Poi eravamo amici dall'epoca di scuola di canto di Natale. Nadal Gianni, giusto appunto, su scontro con Elo è stata una tappa importante in un dia sul lungo di suo gruppo di Voce Vento. Ne avete fatto una canzone, una maniera di suo nome. Una maniera di suo nome nel 2016. È stata la tappa che ha cambiato tutto. Ello che ha montato ci piglia e ci dice che dobbiamo imparare a cantare. Voilà. Tanto su scontro qui, senza imparare qui, forse che la strada di canto non l'avremmo mica piata da cantaore, forse da uditore, ma da cantaore forse mica. E poi quasi tutti i gruppi, Lionel, Domè, Jean-Phi, Saverio, Eric, Sini, Antoni e io ci siamo tutti passati. Dunque veramente è lui che ha aperto questa strada. Sono i parole di canzone. Sono i parole di canzone. Sono i parole di canzone. Voilà. E per questo l'abbiamo fatta cantare e da Enrico, un anziano di Voce Vento, e da Jean-Phi, che è uno di tutti gli ultimi, per dire che sono due generazioni. C'era una di marcia musicale, ma di noi una di marcia sociale. E militante di noi. Militante di noi. E che vi è piaciuto? Natale, quando era mascolo in Natale, ci faceva cantare canzoni, ma non ci faceva mica solo cantare, ci diceva. Poi per Marco Righibene ci ha spiegato la canzone che abbiamo cantata qua. Tanto ci portava a riflettere al senso della canzone, una canzone per un soffio di libertà, per un detto. E tanto abbiamo una riflessione che noi portiamo tra noi tutti i giorni in tante canzoni che noi cantiamo e nella sua maniera dentro in l'andatura popolare e identitaria. E al di là di Nadal Gianni, aveva dei modelli di canto corso? I miei da giovane era cantato proprio corso, appena più tardi ho conosciuto gli Ammadialesi, a Villetta, i Movrini, tutti questi gruppi qui, ma un mio modello era cantato proprio corso, aveva una conoscenza di un repertorio dell'autore, componitore, i dischi, le canzoni, i dischi, adorata le canzoni, dunque una vera passione per questo gruppo qui e quando cerco di fare una canzone c'è sempre un'ispirazione che va a cercare in delle opere di cantato proprio corso, sempre. E voi gli stessi? Io, a Villetta Sai e Pedro Guelfucci e Giampaolo Boletti che erano comunque modelli di creazione. Giusto appunto parlavo adesso soprattutto dell'ispirazione e quelle di un riacquisto, quelle che sono stati noi, quelle di Voce Vento, sono quelle dell'attualità di un mondo che lui è in giro a noi. Abbiamo parlato di una canzone Rudio i Vida in omaggio al comandante Massoud Ansur, ha continuato oggi 30 anni dopo di ispirarvi di ciò che si basa in giro a noi. Sempre faccio parte dell'andatore di un gruppo e non da chi per Rudio di Vita abbiamo un repertorio nuovo, a seguito di Rudio di Vita, posto che 20 anni dopo la morte di Massoud i talibani sono portati in Afghanistan e tanto il violo in Massoud aveva lanciato una chiama alla resistenza e abbiamo scritto una canzone ispirata che parla di questa chiama alla resistenza e sempre con lo sguardo nell'andatore di un leone che era uopo di uso violo e tanto c'è questa seguita, dunque c'è sempre a lì nell'avvenimento. E faccio parte di canzoni nuove di vostro concerto. Simultaneo nella vostra storia, in musica è molto in fiore nella vostra storia, con suo ribordo fatto da Lionel Lugiani et Pierre-Marie de la Fouata. La présentation du spectacle de Voce Vento, où le groupe se présentera pour la première fois seul demain soir sur la scène du Palais des Congrès à Ajaccio. Angelina Resterucci et Léon Luciani ont suivi le groupe lors de ses répétitions. Voce Vento, ce sont 6 jeunes de 26 à 36 ans. La musique, ils baignent dedans depuis leur adolescence. À l'origine, c'était un groupe d'animation. On prenait beaucoup de plaisir à chanter les chansons phares des autres groupes qui nous ont bercés durant notre adolescence. Et puis ça a évolué jusqu'à la création. Et on nous avait demandé qui vous êtes. À l'époque, on n'avait pas de nom. On avait décidé de s'appeler Voce Vento, du nom d'une chanson des Ammadialesi qui est pleine de symbolique. La voix vent, en fait, c'est le symbole du partage, de l'ouverture, de l'échange. Et ça nous correspond un peu et on a décidé de garder ce nom.
Je ne connais pas la musique polyphonique corse. Je ne savais pas. Ethnique. Si. Et c'est ça. Même quand c'est un dos ensemble. Ou bien. Elle a répondu positivement, sans savoir qui on était. Peut-être que si elle l'avait su, elle serait échappée et enfermée dans un temple à Kyoto. Mais il y a une spontanéité qui l'a touchée à un moment donné, qui lui a donné envie d'aller plus loin. Nous avons eu la force d'avoir à travailler avec une personne qui a une faculté d'adaptation musicale assez exceptionnelle, en tout cas qui nous a tous éberlués. Les gens de Voce Ventoux, ils ne sont pas têtus. En fait, ils ne sont pas têtus. Ils ont une grande curiosité. Donc oui, c'est plus facile pour expliquer. Il n'est pas de préjugés. C'est pas des anguilles de chez nous, c'est des anguilles d'ici. C'est les anguilles d'ici, regarde. Ouais, c'est plutôt des serpents que des anguilles. Des serpents d'eau. C'est pas des serpents d'eau, des anguilles. C'est des anguilles, c'est tout, ouais, on voit pas. Le groupe qui suscite tant d'intérêt, c'est Voce Ventoux. 5 ans que les fans attendaient son nouvel album. 5 ans, le temps nécessaire à la formation pour se renouveler humainement. Les membres fondateurs ont été rejoints par de jeunes musiciens. Sur Chisera Zimprunkant, où 2 générations se rencontrent, mais toutes partagent le même héritage. On a voulu, pour marquer les 20 ans du groupe, rendre hommage justement, comme l'a très bien dit Xavier, à ceux qui nous ont ouvert cette voie. Et cet album-là se veut un album synthèse un peu à la fois de nos influences musicales, de nos influences idéologiques, poétiques, mais aussi des gens. Donc on voit des membres de Tiama Dialesi, de Cantaubo Pulugorsu, donc ces gens-là qui nous ont donné envie de chanter. À l'intérieur de l'album, il y a un hommage au regretté Nadale Lugiani qui à tous les membres du groupe a donné énormément en cœur et en temps. Voilà, donc c'est un album qui pour nous marque une étape importante et de maturité et de volonté de rendre aussi ce qui nous a été donné. Tanti esempi, se no pigliamo la nostra cultura, la nostra lingua non è mica riconosciuta, dunque anche un fatto di cantarla, per me è un atto di militantismo. Dunque per me Voce Ventoux mantiene questa linea tra il riacquisto, a un livello umile che lo sia, tra il riacquisto e la
E qui presso il riporto di Lionel Gianni ci ha raggiunto un soprattutto Marc-Andrea Castellani, questo due barrette, a prima di musicante puntello di un gruppo Alagna e a seconda di specialista a Wibia di un canto corso di Geremo, non talone d'RCFM fra strafare. A ringraziare secondo me Ma se io vi ringrazio, saluto, sono felice di essere a fianco i fratelloni, è un di un gruppo Bogevento che con Fred in particolare ci conosciamo di poi lontano una ventina d'anni. Mica 30, ma 20. Una ventina Cosa rappresenta per voi su gruppo? Bogevento, già noi quando eravamo all'università era veramente, è semplice, io non mi piace mica di vostro storytelling personale, ma ho revisato un po' ascoltando Radio di Vita, e questo è un disco che veramente... Le Daù Duaco? Allora vabbè. Ce l'ho guardato quando lo esce. Già esce in 2005, se non mi sbaglio mica, il primo disco. A questo momento dove lo esce questo primo disco di Bogevento, il canto corso, il mondo culturale corso, non ho mica l'impressione che era dando in una buona salute, eravamo piuttosto dans le creux de la vague dei francesi. C'era stato qualche anno innanzi, non era mica tanto vecchio, questa guerra tra i nazionalisti, penso che ha fatto assai male anche a livello di gruppi culturali, perché parecchi che cantavano certi messaggi si sono anche domandati ma che abbiamo fatto e che ha partorito la nostra mossa. C'è stato l'affare di Rignac d'Aredo, non so che c'era stato 5 immagini un Foriani, eravamo in un'epica pessima e ero troppo questo disco di Bogevento quando è giunto a questo momento così ha ridato appena c'è il fiato, c'è stato un fiato nuovo, c'era qualcosa di fresco che giungeva di nuovo e a tempo con sciappava amica, che non aveva mica rotto l'equilibrio di riacquisto e in questo senso trovo che Radio di Vita per me è un dischetto veramente puntello di un canto corso. Di ciò che Debrodo a fare, l'ebiga con dei bei sorti di Radio di Vita poco presto, di portare qualcosa veramente alla società, un lume forse. No, non abbiamo mica questa pretensione. Sicuro che abbiamo battuto le stesse tristezze di un popolo a Stepiga qui. Tutto ciò che l'ha battuto il popolo nell'anno 95, quando c'era questa guerra, eravamo a mezzo, cantavamo una messa un giorno, un'altra messa un altro giorno, per un assassinato qui, per un assassinato qua. E di bere che siamo stati nutriti da tutto il suo peso e a un momento dato forse che in questo disco qui un sfogo c'è stato e basta bere tutte le canzoni del disco e quasi in ogni canzone c'è un morto dentro. Se usibi a Lione, se usibi a Serva, se usibi a Juan Simone, a Cartanera, so canzone c'è comunque una malinconia dentro. dentro. C'è squadra Bogevento che è più felice. Alla fine, tanto sì, c'è questa magagna qui che Dume Barrazza aveva scritto, ci aveva lampato un batterdocchio e l'abbiamo cantata, ma no, non abbiamo mica questa pretensione qui, ma forse che, da quelli che hanno ricevuto il disco c'è forse l'impressione che c'è stato qualcosa di portato, non so mica. C'era un'altra canzone che si chiamava Sittanta, per voi era dei zidelli di violi, di gemo, di alleva di 70? Sicuro, siamo stati nutriti da questi canti qui, a dire che una villa media era cantata più corso, dunque più che negli anni 70 qui non ci può essere. Dunque, anche quando scrivo sono sempre impegnato da questo. Certi dicono c'ho la sorte, sicuro che c'ho la sorte, ma il riacquisto non è anche compio. Non è anche compio, c'è sempre qualcosa da riacquistare, mi si pare che ora ce n'è ancora di più che all'Ippica. Lionel Giacomini poi all'Ippica non era di mica di Bogevento, era di cantone che non stesso villo, non stesso senso, non stesso spirito, non stesso diasso. Non avevo mica una pretensione e una coscienza di tutta ciò che c'era da retto, il riacquisto a Stepiga qui, io ero più giovane, era un traccia di costruirmi. Ma ho sempre avuto la volontà di vendere la lingua, ben sicuro, e di vendere la musica corsa e il canto corso. Quando abbiamo approntato l'emissione, assai approntato l'emissione. Abbiamo fatto il gioco la prima volta, infatti. Ci gira che ho fatto assai importante dire che il successo di questo primo album era la serva per voi. Allora, questo che è veramente, penso che ce la salutare l'anno di meglio. Perché è una prova letteraria. Quando noi giungiamo in 2005, già a Gabiscidura, un'emica di Ugosto, un'emica di Bontidoti, ma aveva già principiato a calare assai.
ci la facciano a Cifraccio che è un grande successo popolare. Domandato mi ricordo quando noi principiamo a zappare chitarre in corti e zidele tutte, ci non chanta serva. Tutte. Era veramente un successo. Allora, baladi cosa? Baladi che abbiano riuscito a commuovere con una canzone che dura più di 4 minuti, senza un ritmo. È una storia drammatica, quasi shakespeariana, si può dire. Abbiano riuscito questa broa qui e che è per me una broa letteraria perché mostravano che con un scritto che aveva una certa profondezza, che contava qualcosa, si poteva sempre sedurre con l'abbondanza di un scritto, di parole, con una storia. E trovi a grande forza di Aserva, gli dava una storia che può da un film, tra virgolette, e che tiene in 4 minuti di una canzone. E gli trovi, da un punto di vista linguistico, per la lingua corsa, questa canzone di una vittoria. Scritta all'anno di 1991, storia di Pasquale Ottavi. Una novella di Pasquale Ottavi. E infatti questa canzone qui è stata nei diretti parecchi anni. L'abbiamo fatta con Alain, è lui che l'ha fatta e l'aveva conciata, aveva fatto questo introito in tempi che eravamo studenti per una cena letteraria in corti in omaggio a Pasquale Ottavi. La canzone è stata nei diretti, l'abbiamo proposta a esse negli anni 90, ma esse non l'abbiamo mica voluta e all'epoca di oggi l'abbiamo risortita dai diretti e l'abbiamo registrata. E va sorpreso sul successo di questa canzone in particolare o mica? Quando si fa un disco non si sa mica che canzone da piace o mica e tanto sicuro che è stata una sorpresa, non sappiamo mica, è il popolo che decide ciò che è l'ubile e ciò che non vuole mica, è il popolo. Dunque un successo fatto con una brodamento artistica, letteraria quasi aigiamo ancora. Abbiamo parlato dal principio dell'emissione di un vilo, quello di riacquisto, una domanda che noi ci poniamo tutti e che noi poniamo a quasi tutti i gruppi di musica a corso. Vi considerate o no come un gruppo che porta un messaggio politico, almeno per ciò che tocca a certe canzoni o a certi testi ci sarà sempre un canto, ti vego la mia bandera e anche Gue che mi sta assente nell'ultimo dischetto. I tuoi 3 colori non spigneranno mai la mia luce latina. I tuoi 3 colori non turneranno mai. Allora questi 3 colori questi sono quelli a Francia, ben indirizzati direttamente a Francia questi. Perché questa canzone è una risposta al presidente Macron che quando è venuto in corso nel 2018, ciò che l'ha fatto in un soggiasso presidenziale, ha domandato che li si cacciano tutte le bandere corse. Vuole dire sono terra vostra, ma sono terra mia e di ciò che voi non lo riconosco mica. Dunque quello è un messaggio politico. Quello è un messaggio politico e tanto c'è stato un bisogno di una risposta mica politica, ma per dire noi esistiamo e anche se voi venite a mettere bandere francesi, di ciò che noi siamo, ce la potete cacciare. I nostri simboli a noi da corsi sono la Vergine Maria e la bandera corsa. E tanto abbiamo fatto questa canzone appena indiata, appena zezza, perché è lui che ha reso zezza la risposta, dalla scelta di un insulto all'identità che noi abbiamo. La canzone di Bacevento è più a zezza? Sino da qua? Le altre canzoni sono canzoni che portano non all'identità, non all'avvenimento, ma a più indiata in suo senso politico vero di girare allo Stato francese di quella e di Asola. Vi siete posti a questione delle volte non essere troppo indiato perché c'è un pubblico da beta voi? No, vi siete mai domandato qualcosa da qui? Ne parlate tra di voi di qui? Ci sono state discussioni all'indiatura, alla scelta di canzoni, sono stati dei soggetti di tensione a una certa epoca, prima di venuta di Dumè, ma l'epoca della prima generazione di radio. Ci sono discussioni, ma dopo l'andatore Europa è un andatore che è militante, una voglia di difendere l'identità senza pretensione nessuna, ma di puntare a lingua, a passione di ciò che noi siamo da corsi. E possiamo andare a contro dello Stato francese come noi possiamo andare a contro di un corso che tomba all'altro. Abbiamo fatto canzoni in suo senso di no. Abbiamo fatto Morire l'uomo, ci hanno pigliato un fiolo dopo l'assassinio di Massimo Susini. Dunque siamo qui di noi per dire ciò che ci tocca di bene, di male e anche venendo da un altro. Siamo mica solo per dare batterchiata a gente uvura, manca pena. Per voi
l'indiadur che può dare senso ai gruppi, che può dare senso a certe canzoni. Di una domanda difficile a piazza di l'indiadur Agustinento. L'ha detta Fred, siamo stati talmente impastati da canta e penso che da canta veniamo da una tradizione che è una tradizione d'oralità, che è la tradizione di un popolo senza Stato dove il canto ha una piazza che ha permesso alla società di esprimersi. Dunque è difficile di spiegare una certa indiatura, una certa filosofia, spesso che si assomiglia a una filosofia politica o meno societale in del canto corso. E trovo che di una certa maniera dicono che gli ha dato la sua ricchezza, il suo senso, la sua abbondanza. Quando non avete che è per esprimervi, per esempio Piatti Bolger e i lamenti, la sua abbondanza bene di que, sono gente che non hanno mica giustizia che la da difendere, che non hanno nulla da redare e hanno canto che la da permette di esprimersi. E dopo l'avvenimento dall'Aria negli anni 70, quando canta caccia le canzoni, guardate le parole di Edmond Simeoni o di Aleria, sono parole, si parla di delitto di giustizia, si sente che è una società che d'un mondo ha il diritto di risposta con il canto. Dunque, voleria dire se oggi ci diamo che non c'è più problemi nella società corsa, che tutto va bene, non c'è più nulla da palisare, questo momento qui, effettivamente, noi possiamo mettere la clé sul paillasson e portare a Budesa. Nell'indiatura c'è di nuovo la scelta di cantare il corso, la lingua corsa. Ed è buono da cantare in giapponese, forse... Era un'esperienza, era un viaggio, ma non c'è manco stata una scelta, non ci siamo mica detti, ma cantare in corso in francese, non c'è mica stata scelta. L'affare si è fatto in modo naturale. Come l'ha detto Lionel, ci siamo costruiti a un momento dato, e con un po' di anni indietro, dopo dice radio, e io mi sono costruito con canta, con questo indiatore qui, con questo militantismo, che era quello più alto, perché quando è sbucciato canta c'era il fronte di liberazione a tempo, c'erano gli attentati tutti gli anni 80, dunque era un'epoca altra a livello politico. Noi siamo venuti alla fine di questa epoca qui, un'epoca più calma, e molto di noi continua a portare un messaggio socio-culturale o politico, ma ci siamo costruiti queste epoche qui. Et pour les thèmes que vous choisissez pour vos chansons, bon, ça vient, je suppose, de l'intérieur et du cœur souvent, mais est-ce qu'il y a des fois où vous vous dites, bon, il y a ce sujet de société là dont on parle énormément, il y a une attente du public, il faut qu'on soit présent sur ce sujet, on va faire une chanson là-dessus. Est-ce que ça arrive, ça, ou pas du tout? Non. Enfin, on ne réfléchit pas en termes d'attente de logique de marché, même, j'allais dire, mais de manière triviale. No, di la sensibilità di ogni creatore che fa canzoni che sono ritenute o no in un repertorio di gruppo. C'è mica questa riflessione. Per certe canzoni sono avvenimenti che l'hanno create. Amore a Regina, Ti vega mia bandiera, e quando c'è stato questo affare di bandiera nello stadio di Nizza, c'è stato una zuffa da manto per via bandiera, e tanto c'è stata questa voglia di rispondere di noi, dunque di l'avvenimento che porta voglia di creare, ma di riflettere caponanza ciò che noi possiamo creare per piacere all'altro, manca sono tematiche che vi toccano a voi prima di toccare l'altro. Ma siamo cittadini di questo mondo e abbiamo un sguardo non da ciò che si passa in altro e può di fare qui può nascere una creazione, una canzone. Allora, abbiamo parlato di questo viaggio al Giappone, ce n'è stato parecchio, due. Ed è parlato di tensione di orte in un gruppo, di vita di un gruppo e tensione. E per questo concerto parlate di una storietta che vi è accaduta al Giappone, visita Nerbati. Più che Nerbati, un gruppo di un coppio e un senso allargato, vuol dire che ognuno vuole dire la sua, e ognuno ha il suo senso, il suo militantismo, la sua opinione, la sua maniera di sentire la musica, e al momento dato per l'affare non sono mica andati nello stesso senso, e fare questo secondo disco di colore di sogni si è fatto veramente in una tensione forte, e il gruppo c'era una fatica, c'erano parecchi problemi all'epoca, e partiamo in viaggio per 15 giorni là, e tanto le tensioni crescono là, e all'ultima, perché avevamo avuto in Francia, abbiamo un avione per Parigi e manchiamo l'avione, e tanto perdiamo 8 ore per ridiapare l'astravio, e faccio che le tensioni che erano di alte sono cresciute di più, e tanto c'è stato una zuffa tra di noi, ci siamo litigati, tutto ciò che aveva da sorte è sortito, tutto ciò che aveva da essere detto è stato detto, e di bere che è qualcosa che è stato difficile al momento dato, che
portato il gruppo a piantarsi 3 anni dopo questo. C'è stato veramente un scisma, come si dice, importante a queste qui dopo questo. Ma abbiamo fatto il disco dopo, quantunque. Siamo andati a fare un disco. Ci vogliamo fare una canzone? Le canzoni, abbiamo fatto un disco, bello meglio che le canzoni. In più al Giappone non sono mica abituati a... No, non sono mica abituati. Lì, eravamo all'aeroporto di Tokyo quando ci siamo litigati e veramente l'affare è col lato alto e i giapponesi non capiano mica perché basta un occhio di traverso di quasi una guerra per lì e tanto bevono gente di 1,80 m che si insultano, si litigano, si scuzzuleggiano così e ce n'era uno che è sortito da retto al comptoir no combat, c'erano i giapponesi che correvano mugliando a dritta manca e io mi sono fatto arrestare da tre polizieri, sono venuti, mi hanno mugliato addosso, ci hanno rimesso un l'avione, ci hanno fatto parte, non sapevamo mica se non volevamo voltare in Tokyo, se non ci possiamo entrare. Quindi la famosa luce ladina di la canzone. La luce ladina. Allora tutto va bene, per questo concerto qui ed è anche certi ritorni. Per là ci sono portati Antoni che è passato 15 anni in Australia, è venuto Fredosini, André Fazi, abbiamo fatto una linea tra i noi e gli anziani e 2 generazioni e per 30 anni di marcare su basso in comune senza più tensione nessuna. Poi l'acqua è corsa sotto i ponti. E a Igo, perché oggi studiamo una gampa su concerto, ce l'andà. Abbiamo passato alla seconda parte di questa missione, posto che abbiamo parlato di gruppi noi, di l'ottiada di un mese. Gruppi noi appena più betti, ma Jean-André poi sei stato ed è istigato appena a scontrare certi giovani cantatori. E con una domanda, 50 anni dopo il riacquisto, seriamo o no in traccia di campa con una leoano di gruppi di musica corsi, una Virano, a Balagna, la Binta, a Pretiso, i giovani o meno giovani ad unisce oggi in gira creazione, si boghiani, ci si barre portare appena in Daredo con concerti che si moltiplicano anche di inguerno in di paesi e che di betto all'animazione che è in crescita dappertutto e forse più facile per i neomusicanti, i stili musicali si fanno di noi forse più barrico per un detto a Pansetta Paradise che pia appena seguita di Varon con rock a moda corsa e pure quando noi parliamo di questa generazione nuova certi gigi non canton che consomi abbastanza numerosi che ci vorrebbe assai di più gruppi di creazione in Corsica. Difficile, biscio in noi l'aiuto pubblici che sono calati come dappertutto per ciò che tocca a cultura, difficile di noi per via della galada e l'uso della lingua in nostra società e pure questa generazione nuova prova di Vassila Valè cantando, suonando e creando. E poi a mezzo a questo c'è di nuovo il gruppo Balagna, parlate appena di Austrandatura. L'andatura di Valagna è principiata già una decina di anni fa. Noi è appena particolare perché abbiamo principiato dai 10, perché dire un pubblico si parla di facilità, c'è la facilità dell'animazione e ce la riconosce, c'è la facilità di un label polifonia corsa. Questo label polifonia corsa, per essere sinceri, una volta che poi è scritta ovunque, se andate in un settore turistico può empire facilmente. Tanto siete rimandato a vostra deontologia d'artista e di militante. Se vi contentate di un poco e cantate ripiate o tra i lastri, appena come in animazione, o cercate di portare un universo vostro. Noi abbiamo cercato modestamente di creare, siamo in di registrare il terzo disco e di costituire un universo che sia tutto nostro in da creazione, contando spesso grandi passi della nostra storia, piando d'altronde. Appena c'è in esempio canzone come il generale, che è una meraviglia assoluta in qualità di riferenza storica, ma di noi sempre a bradesa di storia, di parlare di ciò che noi campiamo, di ciò che noi siamo, e di portare un sguardo sempre spiegato e problematico della società corsa, perché penso che di questo che c'è un punto importante. Se il canto diventa un esercizio di stile, vale di cantare e basta, non so più se siete sempre artisti, se siete sempre militanti o creativi, e io penso che l'interesse di un senso che voi mettete è un lato problematico, e penso che il passaggio di un 60 a un riacquisto è stato questo. Di dire, niente, tu n'es pas soleil, bandit, tout comme aujourd'hui, tu n'es pas authenticité, belle plage e paillotte. C'è strafare, c'è una società che è in soffrenza, c'è una società che è violenta, che si rivolta contro se stessa, e che ha bisogno forse di una voce per
per ragionare e per avanzare. Alors justement, si on disait tout à l'heure que la génération de Bogevento sont les fils du Riacuiști, ou est-ce que vous êtes les petits-fils? Ah, mais moi, je ne considère pas du tout vous, que et les autres groupes qu'il y a autour de nous. Je ne considère pas du tout que le Riacuiști soit une époque, moi. Moi, je pense que c'est une démarche philosophique. Si non da qualche giorno fa Stefano Gasalta, qui était l'auteur de la chanson Un ideale, per me il Riacuști è questo. Cerca mezz'aro destino, quelli che gli danno due girare l'autostrada, quelli che gli danno d'olto. C'est cette idée de chercher une amélioration de sa société comme on recherche une amélioration d'humain en se disant qu'il y avait ici une société très ancienne qui était une société simple, agro-pastorale, qui a été balayée par l'histoire, et se dire que nous sommes sur un sentier qui a été dévié et qu'on doit peut-être rechercher justement dans des éléments cachés de notre identité, de notre culture, quelque chose pour être des humains, je dirais, un peu plus humains, un peu meilleurs, et sortir de notre turpitude. Pour moi, la démarche du Riacuști, c'est ça, elle n'est pas localisée aux années 70, c'est une démarche qui est quotidienne. Poi, che ne pensate di questi gruppi giovani che nascono? Di bene, di si vede assai talento, si giovani qui oggi, a un livello di oggi, di strumenti, c'è una maestria che forse non abbiamo mica noi a sua età. No, Di Beppe la lingua di noi che tutti gli spazi musicali fossero pigliati e investiti. C'è la tradizione, ma c'è di noi un canto indiato, un canto militante, ma a digia di Panzette Paradise, una maniera nuova di portare il rock e forse di andare a cercare altre persone per stare assente alla lingua e da voglia a gente qui di perché mica, se li avvagano perché con la verità mica anche io. E fin tanto che la musica può portare, con mica qualcosa di visto, di morto, e può portare all'altro a entrare in uno spazio che non gli offriamo, penso che è una vittoria. E tanto più c'è spazi, meglio è. Ma parte condizione che questi gruppi qui, e l'ha detto, facciano lo sforzo di noi di rispettare questa lingua qui, cioè a cantarla bene, cioè a fare il lavoro perché la fosse cantata bene. Non è mica solo la tecnica che conta, né il fatto di avere una bella voce, cioè ciò che la lingua fosse a corona di rimarchia. E soprattutto di creazione. Posto che ora c'è di più in più concorrenza, diremo, con questi gruppi qui e gruppi di animazione che hanno di più in più successo, di un rischio maggiore oggi perché sono numerosi ora i giovani e due varette in una animazione e due gruppi d'altronde, un gruppo di animazione, un gruppo ufficiale di scena. Ma poi certo è una maniera di campare di noi, perché c'è l'aspetto economico che ci permette l'animazione che ci permette di continuare una dimarca musicale. Noi abbiamo un impiego accanto, non è mica la stessa affare, ma forse se no. All'epoca, quando si parlava di animazione, c'era, diremo, 80% di corso e 20% di varietà francese o anche internazionale. Oggi il modello è cambiato assai. No, senza parlare di Dontale o Dontale, ma quando proprio ride una collettività organizzata sia un festival sia un'animazione, una festività con inventando gruppi di animazione, allora che ci sono gruppi di animazione non è mica qualcosa che vi mette a zezza appena. E parlando di concerto? A me non mi metto mica a zezza. Ora quando vedo che i gruppi nati appena si facciano pagare l'entrata la stessa che a Villetta, mi dico che comunque c'è qualcosa che non va mica. Tanto che a Villetta crescesse i suoi prezzi, ma tanto il pubblico ha avuto invece l'entrata. Dunque forse c'è troppo un equilibrio qui. Ora se i giovani hanno bisogno di produrre, si tocca all'artista a trovare maniera di va bene a gente, ai concerti e mica a facilità solo in animazione. Ma più, al di là di... mica una riflessione a Nanto. Al di là di un mondo culturale, diremmo, a culturazione o fatto culturale in corso di un rischio per voi o mica? Andiamo a principiare con una piccola domanda, perché si parla di un filo storico che parte dagli anni 70. Voi avete parlato assai di Natale Lugiani. Immaginate se all'epoca a Zera, dove avete passato una stonda con Natale che vi aveva spiegato il senso di un soffio di libertà, aurez droit in piazza, in traccia di cantare a voce rivolta, pendant que tout le monde tape des mains, les sirènes d'Alexandrie. Natale Lugiani, sarebbe sempre stato un Natale Lugiani. Il discorso di Natale Lugiani, il aurait été audible, ou on aurait dit, bon,
Voilà, a domanda di appenuccia questa, di il fatto di essere inadequazione dello stesso scarpo, di quello che è difficile. Dopo parlare di la culturazione, io penso che con il tempo, di poi l'anno 2000, il canto corso è un po' economico. C'è una grande attesa, c'è una grande domanda identitaria in società corsa, assai importante e spesso a destinazione di uvora. E in su mentre è gustante culturale di società, e mi spiace assai a riconoscerla, si sono piuttosto sprofondate. Dunque, è normale che a un momento dato in questo duvoni, dans ce clair-obscur, ci sia qualcosa da appena complicato e ci sia una difficoltà da andature che sono schiette, che sono sane, che non si perdissino mica in certi luoghi. E ho l'impressione che di appena c'è un ritorno agli anni 60, vale di una musica corsa che perde di uso senso e che è piuttosto a destinazione di un pubblico di uvora, voilà, con una certa immagine attesa di agorsi, che anche se si immagina oggi di più autentica, di più... Ma anche questo è diventato una specie di folklore e tranne che negli anni 60 in di paesi c'erano sempre i vizi. Allora chi ce la fa? Ce la fa pedagogia, mica pianta l'animazione, ma spiega niente la differenza tra un artista che fa creazione e un animatore? Penso che la gente si nabeghino, no? Tra un'animazione che si fa nei caffè, con due giovani sono tavolinati e un gruppo che si trova in una sala, in un concerto, con entrate, con una scena, con lumi, non è mica la stessa andatura, penso. No, ma ed ha ragione di fare questa precisione, perché per i caffè tutto il mondo può capire di fare bene alla gente e qui si può capire che c'è una logica di mercato. Ma io dico per una collettività, per un festival culturale... Un mercato di Natale. Un mercato di Natale, piuttosto che sono soldi pubblici che sono spesi. Non lo sapevo mica, non avevo mica coscienza che per le collettività facevano l'animazione. Può accadere. La sapete voi? È sicuro. Boh. E poi chiedete di una carriera in solo accanto al gruppo? No, ma dove collettività piano che piace una situazione complicata. No, ma io penso che ci ho lasciato ognuno con la sua coscienza, ognuno con la sua libertà di fare musica e la sua libertà artistica. Ma è vero che è campiamo un momento difficile a livello musicale. C'è un affare di gusto di noi. Domani dico per Voce Vento che va bene la struttura piena, con la tecnica, con 12 persone in scena, con musicanti professionali che sono pagati e ricercati, non è mica lo stesso gusto che ti va bene un gruppo di 3 che fa un'animazione. Dunque forse che per la collettività non so mica una riflessione, non è mica bosta. Oggi è un punto che spesso messo in off in avanti, è che siamo giunti a certi punti due gruppi di animazione che non cantano mai che ribiano dunque spesso a rieda internazionale, costano di più caro una collettività che se li facevano anche Voce Vento o di Alba. E assai più caro che Voce Vento in 2010, perché mi ricordo che c'è da conciato in Bintisari 20 anni fa per un concerto, dunque non era mica i prezzi d'oggi di certi gruppi. E questa è così di vita di oggi. No, ma forse le collettività vogliono passare momenti di festi e non lo so, considerando che Voce Vento non ha mica un repertorio assai festivo si dà appena tristi. No, c'è una forma di melanconia comunque nel repertorio. Ma noi, il gruppo Voce Vento, c'è stata spese di sensibilità, di malinconia. Mi presterai Radio Amogamigia. C'è Andrea Fasi che ne può portare così. No, ma on era mica... A noi ci piace a ballare, soprattutto a Jean-André. On è un'onda contro No, ma saluto il fatto che il dibattito sia aperto, non hanno detto, perché anche... A livello di critica, per un detto, poi si dà la Bibbia di... Io so la Bibbia di Nunda. La Bibbia di un conto corso non terza... No, è vero che è complicato fare una critica culturale in Corsica, no? Faccia parte di difficoltà di una società di prossimità e soprattutto che io sono convinto veramente che i gruppi sortano cresciuti oggi a critica, perché un po' di tutti i vostri rischi non hanno mica la stessa potenza e poi quando può attraversare 50 anni di creazione come certi gruppi è normale che dopo dopo c'è sempre questo lato qui di chi siamo giughi dunque crocia da gente anche ruggio.
è difficile. Dunque, io personalmente a RCFM ho cercato di spiegare bene di un detto italiano che dice: se non potete parlare bene di una persona, non parlatene. Meglio che di parlarne male. E parlando, mettendo in avanti ciò che, d'après un punto di vista che dia unicamente una sensibilità a me, dunque che dice cose in una sola persona è così limitata che la può essere, dimostrare ciò che per me portava un sovrappiù, portava un interesse, e in altro genere si trova, c'è parecchie canzoni di Bogevento. E ne caccerete un libro, d'altronde non si viene a dire nada, non ti vostra cronaca. Se di ore, un giorno una canzone, una storia di un canto corso. L'idea di cercare di appoggiarsi di nuovo appena c'è una emissione storia per mostrare a me ciò che mi ha interessato, la storia di canzone, l'evoluzione musicale di sicuro, lato appena tecnico di musica, c'è appena di que, ma soprattutto l'aspetto succedale, come con la storia, o canto di un mercatore di società. Parlava di interessante, parlavamo di questo 2005, è il primo dischetto, e guardate l'annata che seguitano e i titoli. Bogevento caccia canzone che hanno accompagnato un certo tempo e discuteva con Didier Rey l'altro giorno a RCFM parlando di Sporting di Bastia. Déjà, c'est un révélateur de la société, ça annonce les choses de 3 ans avant. En 72, il y a une finale où il y a la tête de mort qui apparaît au Parc des Princes. 3 ans après, il y a Alir, il y a un côté un peu précurseur. Et si ritrova esattamente di ste safare in Deo Canto Corso. Piade esce il secondo di oggi, Vento con Corsica Mea, c'è una specie di playlist che si stabilisce con sti d'arredo. Ci sono i messaggeri che cacciano un'altra storia, c'è la gullata di un nazionalismo, il Sporting, come de par hasard, vince 2 titoli di filo, si gioca una finale. Vedete, ci sono certi indicatori di società che sono indicatori dove c'è un soffio di qualcosa, di speranza che ha corso in sangue tra gli anni 2005 e 2015, diceremo, e d'altronde penso che quando poi cacciate ci vega mia bandiera. C'è qualcosa, si sente che tutti quanti speriamo in qualcosa, voilà, e che c'è un soffio che attraversa la società e si risente da musica. E poi avete la chance perché sono le vostre due passioni. O Sporting e o Canto Corso. Esattamente, così faccio lei tra i due. Crede, fra le polemiche, le vorte e critiche c'è corso mezzo, poi c'è dei partecipato. L'ha detto, ci ha attaccato. No, poi c'è dei partecipato. 2 volte, e io 3 perché la prima con Chiama Dialese era fatta da cantare di nuovo. E è anche riuscito a far cantare Jean-Louis Aubert in corso, è un corso piuttosto sputico. Fate un professore, sì. Patrick mi ha chiamato perché Jean-Charles non poteva mica va per andare a aiutarli per la pronuncia, per certi è stata più facile che per altri, ma lo sforzo c'è stato, a qualità le volte c'è di meno o c'è di più, si dipende, ma c'è stato un vero sforzo. Jean-Louis Aubert è venuto un po' urito, mi ha detto, ho lavorato, j'ai travaillé, j'ai essayé, regarde qu'est-ce que tu en penses. Ma di un uomo sensibile assai e Patrick mi ha detto, fai non c'è mica andarci forte con lui perché è sensibile assai. Dunque abbiamo fatto un meglio e poi la qualità per le lingue non è mica data a tutti, dunque ha fatto un vero sforzo. Mi duliste su Vilu che è il principio di questo progetto di Bogevento cu via al Giappone e tutto, di esperte a lingua e o canto con altre culture e altri orizzonti. La fraternità, cantiamo l'apertura, cantiamo a voglia di sparte con l'altro. Quando noi riceviamo un invito a un momento dato che ci propone di sparte in un mezzo che non mi conosco, ma il nostro vino non lo perdiamo mica, ma con gente che noi teniamo. La prima partecipazione è venuta da Jennifer che ha domandato a fare la mia bandiera con Bogevento perché è maritata con il cugino carnale di uno dei membri del gruppo, dunque c'è una linea anche di famiglia. Dunque ci siamo intruti e c'è stata l'occasione per Bogevento di noi desenteso di modo più largo, di educare per noi come per altri, come per un detto questi giorni a Vieranova, di educare un mondo, una scena tra professionale di avere ciò che abbiamo momentato ed è interessantissimo anche per la strada corsa che noi vediamo, anche per la strada corsa per vedere di che maniera possiamo migliorare il nostro rapporto alla scena, il nostro rapporto al pubblico a momento dato. Dunque io ci vedo positivo, altri ci vedono negativo, ma in una democrazia il dibattito è aperto per tutti. Come abbiamo questi rimproveri che sono fatti agli artisti corsi che ci hanno partecipato? Sapete, la gente pensano che noi ci pigliamo milioni per fare qui. No, non è mica una verità, non manca appena a fare di soldo. No, siete venuti tra in Ferrari Ferrari, ma questo c'è mica dire. Non lo comprerei per Roma. No, ne manca appena a fare di soldo, è vero che per necessità, per obbligo, ognuno per registrare
è pagato un 140 euro per uomo, per aimente, a fare così. Dunque la gente hanno una spesa di vantaggio di fare perché si pensano che dicono spriboso che ci andiamo per i soldi. Non ne manca appena questa rimarca, non ne manca appena. Ci andiamo per l'invito, ci andiamo per amicizia, ci andiamo per questa esperienza che devono fare, che mi va al velodrome. Non è mica bene per un corso di avere la possibilità di cantare davanti a 70.000 persone o Dio vi salva un momento lato. E beh, se non ci sono niente da detto, se ci troviamo a fare, noi ci troviamo un nostro. Io penso che l'affare ci vengo positivo, ci si può trovare negativo in tutto, come ho fatto di cantare davanti a una scena, con i lumi che vengono da fare di vetture come l'era degli anni 70. La gente pagavano l'entrata alle volte éclairée par des phares de voiture, dunque c'era anche un negativo qui e c'era un positivo altro. Dunque il dibattito è aperto, noi vediamo di questa parte così. Voi avete qualcosa da dire in questo mese? Dice c'è un positivo negativo, cercherà di essere a mezzo. Mezzo. Da un lato penso che è stata una buonissima cosa, che ha mostrato veramente a un pubblico assai largo la qualità di un canto corso. Voilà, e questo è trovo per contro un vero problema che ci sia un sodo, sempre un puntello, che venga da ora, che adoube l'artiste corsi per dire oui, ces gens-là sont fréquentables, puoi ascoltare la musica, di appena come c'è un sodo che fa lì la traccia festival Nadao in Corsica perché non ci rendissimo conto che c'era un artista bearnese che impiava Olimpia in Parigi, c'è un problema così che rimanda a maniera che la Francia diverse culture regionali. Presa me. C'ho l'esempio che l'uccisione puntello da uvo. Puntello da uvo, a fiore, non è mica puntello da uvo, È campato un continente e di barmeniano di mamma corsa quantunque, dunque a quantunque un geppo identitario, anche se non è mica marcato come lo può essere. Diceremo che c'è un puntello che viene di un showbiz francese. Tanto sì. Dunque, c'è stato che dunque lato positivo ti aveva mostrato ampiamente e qui abbiamo da sai. Allora, c'ho le mica pensare che si può mettere in tali stesso livello, per esempio, quando i Mouvrini in pieno Bercy, di un gruppo, so i Mouvrini, di Pedro Galfucci campio Bijonnier au Québec, di Canta campio Teatro della Villa, non è mica un grosso voilà, cosa Bogevento o Trianon, Bogevento o Giappone. Voilà, per me sono assai di più importante perché sono gruppi che con la sua identità, con il suo discorso, hanno un successo e toccano. Questi di più un grosso sacco dove lo si mette a cultura corsa come un'entità unica e che è portata da grossi maggiori per portarla a un pubblico largo. Questi dentro ce la fa attenzione a non essere mica assorpato voilà, da questa logica e pensare che così il discorso, il messaggio e tutto ciò che lo può tramandare al canto corso ha conosciuto una grande vittoria. Di una mostra a Francia che c'è una qualità uguale, una qualità di creazione in Corsica, di già sai. E che c'è un mercato in noi, forse in Francia per un canto corso, ma si può pensare di in Italia per un detto di noi. Che ci piacerebbe assai. Questo è un dibattito interessante. Perché la logica che noi abbiamo è sempre stata una logica verticale e pensiamo a Parigi, i concerti Corsica a Parigi, Corsica a Marsiglia. Perché mica in Roma? Voilà. Si parlava non solo di Stefano Casalti, uno di Isoli che ha fatto la logica orizzontale di andare verso Roma, anche verso la Sardegna. Parlo per Bogevento, ma penso che ieri stessa per tanti altri gruppi che si sono ascoltati assai in Sardegna. Noi riceviamo assai messaggi da gente di Sardegna e ci piacerebbe andare là a fare concerti. Ci vorrei montare con Roma, con il Festival di Sanremo, per un detto, ce n'è cose da fare. E con l'Italia, in più di intesi saremmo capiti. C'è un biodo tremendo tra Corsica e Italia che non ho mai capito, ma veramente c'è una porta che si chiosa. C'è una canzone di Olagna che dice Dio di regno ne hanno fatto un muro. Boh, perché è appena così che avevo io come sguardo di Capicorsino. Una avanzata maiosa riaguista. Che l'isola d'Elba giusto in faccia e poi questi veramente. E anche, ma io ne dico questi ci sarebbe veramente qualcosa a fare con collettività, con qualcosa di organizzato, mosse, perché il mondo artistico penso che non aspetta che qui. E poi saremmo capiti. Nella nostra lingua. Di qua che i corsi hanno difficoltà a capire oggi? Abbiamo fatto un concerto, abbiamo ricevuto un messaggio su internet, una donna qui a detto j'adore ce que vous faites, j'adore ça, mais le problème c'est que je ne comprends pas, vous devriez chanter français pour être compris par le plus grand nombre. Et tant de racconta a rimarca. Dove era che?
non so più, erano internet e l'abbiamo risposto, se l'avesse capito da tutti, ma da un massimo ma canta in chinese, ma per dire che hai una mica capita di marcia che è la nostra. Non voglio dire mica replica le canzoni di Dalida, no? Che era una magagna che abbiamo fatta, per l'esce dell'ultimo dischetto. E certi ci hanno creduto. Abbiamo fatto un affare con RCFM, fa credere che noi abbiamo Morire sur scène di Dalida e Jean-Phil aveva cantato un pezzo in corso alla radio e un giorno siamo per la presentazione dell'ultimo dischetto in Cardiese e giunge una luna, una sessantina d'anni con un sacco da manto e con parecchi goodies di Dalida, c'erano i dischetti, cassette, perruche, tutto a fare per dire aggiunteso a radio che era dei scemi di Dalida e poi a parte con voi a movazione. Questo sono magari. Bon, proveremo di mettere in ballo a un progetto di Lea con l'Italia e a un progetto Dalida. Rimette un terzetto déjà in Toscana, che un terzetto è dans Alighieri dans le texte. Un giorno di un gruppo corso sarà tornato a cantare un terzetto sotto il Duomo in Firenze e ci sarà una specie di ritorno splendido di storia. Voilà, sono affari così che si costruisce. Viviamo appena assai anche di lavoro. Due parole forse torna per parlare di progetti più personali, c'è il vostro libro Marc-Andrea Castellani che forse uscirà da qui a fine un mese, che tocca la vostra cronaca nel talon di RCFM. Poi Frédéric Poggi, di che vogliamo parlare? Di cinema? Ci sono pochi progetti fatti, c'è un film di Eric Fratigelli a seguito del permis di costruire che aveva il permis di détruire, sono pochi progetti di televisione. Abbiamo fatto un anno con Michel Ferracci e tutta una squadra in Parigi di teatro, c'è tutto un progetto che è in discussione per Parigi, a me mi piace di nuovo a Gumeria da parecchi anni, dunque cerco di mischiare i due, i tre con l'insegnamento di noi che è la strada principale. Ed è sempre tempo di fare il vostro lavoro di geremo di insegnante? Ero in Parigi 4 giorni e aveva cominciato l'orario in corti, portavo a Parigi a domenica, da lunedì a un marco in corti e io partivo in Parigi, è stato difficile durante 4 mesi, ma io ho tempo. Però e siete proprio in famiglia di noi? E sono proprio in famiglia, il principale di questo, il principale della famiglia. E non ti usi mai su Tamanto, non ti Royaume, per un detto, anche i film di Eric Fratigelli? Il successo è quello dei film, mi conviene, perché io ho partecipato sono contento di partecipare, sono esperienze. E il vostro io che è riconosciuto dai specialisti, non conto che no. A mia mamma lo riconosce, non la so. No, ma di qualcosa potrebbe andare appena più lontano, anche burro giocare in affari che non sono mica corsi, diremo. Se le apprende burte, a me mi piacciono le esperienze, mi piacciono gli scontri, mi piacciono le sfide, so che sia riservato e ho bisogno sempre di andare al di là della mia personalità. Dunque tutto ciò che mi può portare a un momento dato a fare basso, da prima quando una dorale mi porterebbe in diretto, la faccio, dopo ciò che la bene ci riserveglia. Voi, Lionel Giacomini, nella vostra carriera in solo, diremo... Un dischetto che è sortito anno? È sortito in dicembre, fa già sorridere, non sono mica troppo interessato ai cifre, ma sono in traccia di preparare altre canzoni. È un affare sferrante, forse, chi lavora in gruppo? Con un gruppo, è più difficile di solo non t'ascende. Sono mica solo, ma in tutti i casi sei davanti e per te un spettacolo e c'è una forma di pressione un po' differente. Musicalmente Federico Poggi va portato assai Lionel Giacomini. Si sente ha portato un universo, un universo pieno. Un universo pieno. Io sono un universo che esisteva già, che era il vilo riacquisto, Jean-Phil quando lo faccio una canzone e di nuovo impastata di questo universo qui, e ha portato un intimo che non abbiamo mica in De Voce Vent, veramente un intimo, una sensibilità particolare con canzoni che hanno, a conto nostro, a sentire ciò che lo dice il pubblico di noi, che hanno una forza e poi un ceccaello per poi elegantare queste canzoni qui, sono veramente particolari assai. Voi ci avete a fare un gruppo, un lavoro, un libro, la famiglia in noi.
O Sporting. O Sporting. Ci piace a lavorare, semplicemente penso che non spertiamo qui, quando noi arriviamo la mattina abbiamo bisogno di avere qualcosa, un progetto, qualcosa a fare, dunque io questi c'è un libro, una canzone, una storia di un canto corso che uscirà spero da qui a poco, ci sarà di noi un prossimo dischetto di Gualagna che deve essere un viaggio storico attraverso l'uomo scordati di storia, o contro Panteone, perché si parla spesso di uomini più famosi e altro che l'interesse alla storia di Corsica se les oubliés, sono quelli che si sono battuti per nulla. E la nostra storia, forse che si parla assai di valori corsi. Cercare i valori corsi, penso che di più in della sofferenza francescana di Asugeda, che lo si può ritrovare, di un disco che da interrogarsi, propone un viaggio attraverso tutto. Ecco. Abbiamo ringraziato tutti e tre per essere venuti per questa emissione. Rammentiamo che Bogevento fa gira in concerto per i 30 anni e ciò andrà perché è un concerto tremendo. Sei giso sempre piazze perché... Bastia è completo, in Calvi ne ferma quantunque, corto neanche aperto, ma voilà. Grazie a voi tre e ne riparleremo in Tabia Stella di tutte le maniere. Forse che ci sarà da stronde un concerto di Bogevento in Tabia Stella, mica in diretta, ma una captazione. Adesso è filmato. E lunga vita Bogevento. E lunga vita poi di noi, Marc-André e a voi, a Balagna di noi. Grazie a tutto il mondo, grazie alle squadre che hanno approntato questa emissione, grazie a voi Jean-André che ha scritto tutto di tutte le maniere. Ecco, ci capiamo una canzone che hai scelto, forse Federico Poggi ha scelto di sentire una canzone di Lionel Giacomini della sua carriera solo, ci capiamo così, lo teatro volterà da qui a un mese a Beige. Garrudi dall'occhi nel ramo